Tassì, tassì! Signori, sono fuori servizio! Come significa sono fuori servizio? C'è la bandierina rossa! Vuol dire che sei libero, no? Sono libero di fare il comodo lì! Ma scalzone Lazzarone! Signori, volete la carrozzella? Ah, no, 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 è un mezzo antiquato! Allora pigliatevi l'aeroplano! Ma perché, un ristoratore? Tu tieni una carrozza scassata, un cavallo che non si regge all'erta e dici, pulita la carrozzella. Per tua norma e regola, il mio cavallo è un direttissimo. Appena viene una saluta. La voto stomaco. La magni, invece in coppa ascesa. Signor Mader. Ti mette la martellina, perché sennò. Figlielis! Se no vola, è una saetta, questo è un fulmine. Cocchiere, sei libero? Signori, sempre libero, accomodatevi. Montate solo. Grazie. Cocchiere, mi raccomando, vai piano, non correre che la signorina ha paura. Non dubitate, signori, questo è un cavallo che fa. 14 ore. Fa tutto quello che dico io, voglio vedere sia a Fornisce. Dove dobbiamo andare, signori? Una passeggiata panoramica. Così li povomero via Caraccio. Via Orazio, fate voi, noi non abbiamo fretta. E allora state a posto, conquista. Ma mi raccomando, vai piano, non correre. State tranquilla, signori. Ma che fai? Sto alzando un mantice, no? Bravo, sei intelligente. E modesti a parte, signori, conosco molto bene il mio mestiere. Ah, Sergio Può. Ofelia. Eustachio. Signori, scusate, come avete detto? Non ho capito bene. Non parliamo con te, chiamo lei. Chiamavo lui, Eustachio. Ofelia. Che schifezze, nomma. Ofelia mia, se tu sapessi che sento in questo momento. Che senti? Cuore mio, che senti? Sarchiapo, non mi fa brutti figura. Cammina, non ti fermà. Sento di amarti alla follia. Meno male, avevo capito malamente. Tu ci pensi, amore, che succederebbe se ci vedesse Cornelio, mio marito? Lo pigliasse a curnate. Non ci pensare, Ofelia mia. Adesso stai nelle mie braccia. Baciami, amore. È tutta tua la mia bocca. Che dice, Sergio, è tutta sua la bocca. A noi niente, mancano pocorillemus. Pazienza. Che strano sapore hanno i tuoi baci, Eustachio. A magnate cipolla. Baciami, baciami ancora, inebriami. Ah, stanno facendo la seconda ondata. Che cos'è, cocchiere? Ti senti male? No, no, ma stavo dando un poco il stomaco. Avete mangiato molto? Non dargli retta. Ofelia, pensa a me, non guastare questi idilli. Sì, hai ragione. Guarda, Chiocchio, questa via Caracciolo è un incanto. Sì, Fefe. Questa passeggiata è meravigliosa, invita all'amore. Sarchiamo stasera per mezzo il Chiocchio e Fefè ma appiccico con mugliere, ma... Il profumo del mare, il calore dei tuoi baci mi inebriano. Vita mia. Ah, la terza ondata! Beh, perché ti sei fermato? Signoria, non ho fermato io. È Sarchiamone che si ribella. E perché? Quello è un cavallo intelligente, Capisci, intuisce, patisce e svanisce. Cosa vuoi dire? Voglio dire, quello donna Eustachio ogni tanto assalta la fortezza e Sarchiapone come che un cavallo sensibile sciopera e abbandona il lavoro. Ma non dire sciocchezze, di piuttosto che siccome siamo in salita non ce la fa. Anche, ma questo non ha importanza, poi scendiamo tutti e tre e buttiamo la carrozzella. Ma che sei impazzito? Scendi, Fefe, andiamo, adesso prendiamo un tassì. Che aspetta. Peccato, era così bello. Ma dove andate? Ecco, questo sono 500 lire per la corsa. E a chi è date 500 lire? Nemmeno per la cannella che ci manda nuda. Non ti permettere, villano, che ti do uno schiaffone. A che ora hai lo schiaffone? Ma te faccio agli otto per correre la bacchetta. Non ti compromettere, Chiocchio. Non aver paura, Fefe. Andiamo, andiamo. Aspetta. Vengo, Chiocchio. Ma dove viene un poco che bella coppia è sfragiuta. Ah, mezz'ora, Chiocchio, Fefe, Ofelia, Eustachio, dammi la bocca, pigliela tu, dammi la nata a voi. Se pensavano che la carrozzella mia era un parco a rimembranza. Siate a morire subito. Ah, Sarchiapò. Che brutto mestiere di strada. No! Belle capanne.